super bar. Lily Compton lei del Radio Blu. Gianni dice a Lily bimba vuoi te un tar? E Lily you risponde non ti lascio più. Oh bla di, oh bla da, è la vita. La, la vita è tutta qua. Oh bla di, oh bla da, è la vita. Tutte chiazze, pelli rosse un po' ponazze, sono le ragazze che prendono il sol. Ma c'è da una che prende la luna, tintarella di luna. Fa piegare la tua pelle, ti fa bella tra le pelle, e se c'è la luna piena, tu diventi candida. Tin tin tin, raggi di luna, tin tin tin, baciano te al mondo, nessuna è candida come te, tintarella di luna, e tintarella color latte. E soprattutto come i gatti, e se c'è la luna piena, tu diventi candida, e se c'è la luna piena. Tin tin tin, raggi di luna, tin tin tin, baciano te al mondo, nessuna è candida come te, tintarella di luna, e tintarella con la te, baciano ti sta sul tetto, e sopra il tetto come i gatti, e se c'è la luna piena, tu diventi candida, e se c'è la luna piena, tu diventi candida, e se c'è la luna piena, tu diventi candida, candida, candida. E Carlo ha detto non ti divertire. Veramente bello, però non rischiate. Carlo ha detto non ti divertire. Tutto oggi. Veramente bello, grazie di nuovo. È stata una bellissima, improvvisata e sinceramente.
così. Questo riff vuol dire che tante sagne, sapete, né è tu un paese cellino del tempo benedetto della dogana e la doganina, de merende improvvisate, che sardelle e cacio salate, ma tanta linea per accompagnare pregune e pensieri sensate. Delle serenate che Augusta, Alvare e Nielentina, delle grappe che Armando preparè dentro la cantina. Ogni tanto però, lo spirito, per fortuna, sarà presente. E lo merita, è tutto da mettere di loro, del Presidente. Prima, armene per le ferie, a Natale, la festa del padrone, perché gli mancano una voletta, banca, cucina e tradizione. E dentro a quelle poche ore, si inguciava a concentrare tutti quelli che per il resto dell'anno a Roma non potevano. Mo che sta fissa alla villa, all'altro lato del pallone, le pranzette una settimana, mo da fare le tunne della pensione. Quando arriva in piazza, subito si riconosce per l'eleganza. Capelli lunghi e bianchi, passa leggera, senza nubile di panza. Veste in raffinatezza solo il capo d'alta sartoria, tutto colorato. Scarpe e camicetta, a capo e giacchette sempre abbinate. La sciarpa di seta annotata al collo gli dà un'aria sciccosa, l'occhiale da sole le porta pure quando cucina il nuvolo. Parla pagata, non sa offendere, e rispetta pensieri e opinioni. Sa mischia che chi incontra, senza fare nessuna selezione. Ma è quando si asserta la tavola che proprio fa la differenza. Né è uno che sa porta, ma gusti assaggi, di esperienze. Lì manca palate fine, di piatta antica apprezza le delizie e se ne rendenne pure di vino, dolcette e ogni altra ancora tenisce. Però, mo, gatto, non le faceva di volontà di ritorno usato. Sapeva che appena si avvicina, lo pane che piglia tutte le presenze, perché già si sa che ha almeno due o tre proposte di cose da fare. Un ristorante o una pizzeria che stava assolutamente sarei provato, un pastore da poco conosciuto che venne a casa a prezzo buono, un assaggio di frutta e verdure fresche, le premesse di stagione. Organizza prima un gruppetto che si sacrifica per lo controllo. Solo dopo parte la spedizione, per la sicurezza dell'armonizzatore. E tutto aspetta che caccia l'Argentina, quelle che siete tanto a cura, perché vuol dire che l'elenco ormai è pronto. E lo continua. E allora, caro Presidente, siccome solo tu si è fatto cose, ti volevo ringraziare, che non prende se proprio doveroso. Che sto prende se ti auguremo vita lunga e buona salute. Vicino a Silvia, che ti vuole tanto bene, alle figlie e alle nipoti. Però, per piacere, alle vie piano, arriendo un po' come passi. Che a noi se mi piace, ne la caremo pure. Jack.
ritorna a casa Speedy Gonzales. Devi lasciare quel bar e devi smettere di bere. Hai sulle labbra un altro bacio mai baciato da me. Se torni incontro alle mie braccia io ti perdono, perché vorremmo scegliere una tequila e prenderemo lo stralo. Io modestamente a parte sono un venditore di vini, perché sono un venditore di vini. Ora l'Amarone esiste l'Amarone che va da qua e da là e da lì. L'argentino di Borsellino, che lui porta se io li chiamo il giornale. Posso dire, io adesso non ho mai partecipato a una cosa del genere, però credo una delle feste più belle che tu, ma non lo so se l'avete fatto mai, ma mi sembra questa. No, ma solo una cosa mia. Stonda, una cosa stupendamente bella. Vorrei leggere righe solo. Non c'è la metà. Quattro righe, però è complicato. Che non si vede tanto bene, cercherò di leggere. Michele Gentleman. Tra le strade antiche del paese sonnacchiose cammina Michele, il nostro compaesano gioioso. Da Roma è tornato, con la sua aura brillante, portante il fervore della vita eterna in questo ambiente. Nel campo della moda ha danzato, tra le stoffe e i colori. Ora, nella quiete del borgo, sfoggia ancora splendore, elegante e garbato, come un signore d'altri tempi, organizza feste dove il divertimento non ha limiti. Con il suo sorriso contagioso, Michele ci incanta e nelle sue feste la gioia è sempre in auge. Ci uniscono in allegria, celebrando la vita con lui in armonia. Caro Michele, con te la noia non ha spazio. Johnny Polly Potatoes, the super bar. Lily come tonight, the radio blue. Johnny Dish and Lily Bimba, White Town Tower. Hey Lily, you responding until I show you.
fear.